Due famiglie, nobili del pari, nella bella Verona, ove scena per antica rivalità, rompono in una nuova lite. Dai lombi fatali di questi due nemici toglie vita una coppia di amanti avventurati, nati sotto maligna stella, le cui pietose vicende seppelliscono, mediante la loro morte, la guerra d'odio dei loro genitori. Ti uccidono. C'è più pericolo nei tuoi occhi che inventi delle loro spade. Tebaldo, Mercuzio, il principe ha proibito queste zuffe! Tebaldo, sai che sei nei guai, ridi che poi non riderai. La spada mia, sì, tu assaggerai.
ti piacerà, vedrai, mi agolerai. Voltati, dai, re dei gatti tu sei tu. Tu non sai che nausea mi fai. Tebaldo qui, ti scannerò. Mercuzio, no ma guardati dai, che uomo sei, tra le gambe cos'hai? Sei un uomo a metà, sì, sì, ecco chi sei. A terra striscerai, la lingua ingoierai, tu appesti la città. Ma che agonia questi anni per me, l'attesa però compensata sarà. Mercuzio, io ti ammazzerò! Siete pazzi, fermatevi per danni, il nostro ideale cadrà per pietà! Romeo esiliato! Giulietta, in preda alla disperazione, finge la morte. Che cosa avete fatto, il mio amore? È finita. Io vado. Ecco, lei muoio anch'io. In un bacio. Romeo, Romeo. Che senso ha stare qui ormai? Presto sarò al tuo fianco. Questa mattina è foriera di una pace che rattrista. Il sole per il dolore non mostrerà la sua faccia. Alcuni saranno perdonati, altri puniti, poiché non ci fu mai storia più pietosa di questa, di Giulietta e del suo Romeo.